Luce control parla di quelle volte in cui stai da schifo che non riesci a dormire la notte non ti va di parlare con nessuno ce l'hai a morte con tutti quanti e se è tanto così da perdere il controllo può darsi che possa succedere e quando succede non è proprio il massimo o forse si dipende cosa intende per perdere il controllo tendere di sfasciare una vetreina con una mazza da baseball o uno semplicemente andare a farsi una corsa la frase che mi sfoga di più di lui scontro la seconda strofa che appunto fa when all is wrong and nothing is right in my head and in my life che oltre ad essere una bella rima spiega quello che è il concetto di insoddisfazione più profondo e quindi da questo lo scaturire di una rabbia fuori dal comune tutto continua ad andare storto tutto si accavalla e basta una scintilla il gioco è fatto. Lo scontrollo è un pezzo che è stato scritto nel 2017 è una delle più recenti del disco ne abbiamo scritto che eravamo ancora in fase di incisione più o meno nonostante siano due anni che il testo è stato scritto lo scontrollo è una canzone che comunque continua a insegnarci che ogni tanto perdere il controllo fa bene che sia di mandare affanculo qualcuno o di andare in corsa da qualche parte senza un apparente senso che esprime la voglia comunque il desiderio di libertà. Alla fine delle riprese ci è venuto spontaneo iniziare a spintonarci per l'entusiasmo di essere riusciti a fare un bel lavoro in quei due giorni. O per sfogo anche poi è quello di cui parla la canzone. Esatto anche perché sono stati due giorni abbastanza lunghi quindi giustamente è stato uno sfogo anche quello lì una liberazione prendersi a spintoni sul ring perché c'erano le corde si rimbalzava e c'era una molle per terra è divertente